Tutto pronto per la quarta corsa, categoria F per cavalli anziani, sono in 10 al via, Gentleman in Salchi, 1 Edin dei Daltri, 2 Etel del Ronco, 3 Apocalypse R, 4 Bardo di Poggio, 5 Danubio Tava, 6 Don Mua Glory. Seconda fila 7 Explosive La Torre, 8 Elora Mo, 9 Derieux, 10 Ben-Hur Risaia TR GF. Macchina che ha raccolto i concorrenti entra addirittura per il lancio. Sono partiti con veloce Apocalypse R, sbaglia Danubio Tav, al largo Don Mua Glory che cerca posto in corda, lungo i birilli abbastanza Numero veloce 5, Edin dei Danubio Daltri Tav, che rimane terzo, Apocalypse R che ha respinto Don Mua Glory, intanto galoppa Bardo di Poggio. Al termine della prima piegata Apocalypse R in vantaggio su Don Mua Glory, in terza posizione Edin dei Daltri, in quarta Etel del Ronco che precede Explosive La Torre, poi Ben-Hur Risaia TRGF Derieux e Elora Mo. Prova a rallentare un po' ora il battistrada che completa i primi 400 in 39, frazione tranquilla in 16,5. Apocalypse R nei confronti di Don Mua Glory, poi Edin dei Daltri, muove all'esterno Explosive La Torre che si scopre. Va a fare la seconda pariglia Derieux dopo 600 in 47,9. Segue le mosse degli attaccanti anche Elora Mo. E così Apocalypse R in vantaggio in controllo nei confronti di Don Mua Glory. Terza posizione Edin dei Daltri, di fuori Explosive La Torre, in corda ancora Etel del Ronco. Queste le prime posizioni dopo 800 metri passati in un comodissimo 1-3,5 dal battistrada. Apocalypse R, Don Mua sempre nella sua scia, avanza all'esterno Explosive La Torre, chilometro in 1,18,8 di tutto comodo per Apocalypse R che vede arrivare al suo esterno ora Explosive La Torre, inizia ad allungare in progressione, a contatto dei primi rimane Don Mua Glory, a un paio di lunghezze da questi rimane Edin dei Daltri, mentre viene via dal fondo Elora Mo, la retta di là in 14,6, Apocalypse R controlla, Explosive La Torre che prova ad avvicinarsi, per ora però non riesce ad andare più in là del musino di Don Mua Glory che attenderà l'open stretch all'ingresso della dirittura d'arrivo, prova ad allungare Apocalypse R nei confronti di Don Mua Glory e Explosive La Torre in callo, è in vantaggio Apocalypse nei confronti di Don Mua Glory, Apocalypse R vince controllando nei confronti di Don Mua Glory, poi Explosive La Torre. 1,16,3, 29,2 per gli ultimi 400 metri di corsa. Apocalypse R e Giuseppe Colantonio controllano la corsa dal primo all'ultimo metro. Il training è quello di Daniele Cuglini, la proprietà dello stesso Giuseppe Colantonio, che con il suo 10 anni da mondiale ok coglie un bel successo. Seconda Don Mua Glory, terza finisce Explosive La Torre.